Ma è arrivato qualcuno al casale? Forse sono quello di per l'estate Ma che fai io? Com'è che fidriami? Giulio Facciamo un gioco Uno Due Vieni Allora Lia sei qui da sola? Certo che starsene qua da sola non è il massimo E' tutto uguale Gli alberi, i campi Gli alberi, i campi Ci andrò Io ti voglio aiutare Eh Sono aperto la finestra Eshi, vedi, eshi Via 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 No fai se mi ami Io ti voglio aiutare Io ti voglio aiutare E io ti voglio aiutare E io ti voglio aiutare Ciao bec